La grande invocazione. Dal punto di luce nella mente di Dio affluisca luce nelle menti degli uomini, scenda luce sulla terra. Dal punto d'amore nel cuore di Dio affluisca amore nei cuori degli uomini. Possa Cristo tornare sulla terra. Dal centro dove il volere di Dio è conosciuto, il proposito guidi i piccoli voleri degli uomini, il proposito che i maestri conoscono e servono. Dal centro che viene detto il genere umano si svolga il piano d'amore e di luce e possa sbarrare la porta dietro cui il male risiede. Che luce, amore, potere ristabiliscano il piano sulla terra. Web Radio Vivere nell'amore. Insieme, sotto la buona stella. Tra poco su questa rete. Grazie Monique per aver accettato il nostro invito. Merci Monique d'avoir accepté cette rencontre et d'avoir accepté notre invitation. Merci beaucoup à vous tous et merci à nos amis italiens. J'espère que je serai à la hauteur pour répondre à toutes les questions. Je le souhaite de tout. Grazie mille a tutti per questo invito e per tutto quanto e spero di essere all'altezza per questo incontro. Non abbiamo dubbi in merito, Monique. Nous n'avons pas de doute, Monique, sur là-dessus. Merci. Bene. Merci. Bene, cari amici, allora questa sera andiamo nell'indirizzo di voler considerare quello che in questi ultimi tempi è stato detto per il virus. Alors, ce soir, nous allons dans la direction de ce pour lequel j'ai parlé tout à l'heure. Sì, è stato detto di tutto e di più a proposito e a sproposito di questa pandemia, di questa epidemia virale. Il y a de tout qui a été dit à propos de la pandémie, de cette maladie, de ce virus. Per cui, visto che il virus si è dato tanto da fare in questo periodo, questa sera lo mettiamo a riposo. Puoi ripetere l'inizio? Non ho capito bene. Poiché il virus si è dato tanto da fare in questo periodo, questa sera lo mettiamo a riposo. Comme le virus a vraiment beaucoup travaillé en ce moment, ce soir on va le laisser tranquille, on le laisse au repos. Quindi questa sera con Monique parleremo invece del grande aiuto che ci viene da tutte le gerarchie celesti. Donc ce soir, on va parler plutôt avec Monique de la grande aide qu'on reçoit de la part de toutes les galaxies. Parleremo del momento magico che sta vivendo la nostra umanità per questa realtà dell'ascensione.
On va parler du moment magique qu'est en train de vivre notre humanité, de ce grand moment de l'ascension. Bene, allora abbiamo preparato un file audio introduttivo. On a préparé un file audio pour l'introduction. Bene, ascoltiamolo e ci sentiremo subito dopo. Eccoci di nuovo insieme, cari amici. Bene, voilà tous ensemble. Abbiamo ascoltato questo file introduttivo del maestro Sananda. Nous avons écouté ce file introductif, ce dossier introductif de file che invita tutti quanti noi a prendere coscienza della nostra realtà spirituale. Qui nous invite tous à prendre conscience de notre réalité spirituelle. Bene. Monique, tu in questi anni hai vissuto molte esperienze, hai ricevuto molti messaggi. Monique, toi, pendant ces dernières années, tu as vécu beaucoup d'expériences, tu as reçu beaucoup de messages. E quindi questa sera andremo nell'indirizzo proprio di quanto ti è stato affidato in tutto questo periodo. Et donc, maintenant, on va voir un peu tout ce qui t'a été confié durant toutes ces années. Ci racconti le tue esperienze, Monique? Raconte-nous tes expériences, Monique. Je ne sais pas par où commencer parce que déjà la première expérience, c'est en 1984, j'ai été enlevée dans un vaisseau de lumière. Allora, non so da dove iniziare perché già nel 1984 sono stata prelevata in un vascello di luce. Et à partir de ce moment-là, ma vie a basculé complètement. Et da quel momento lì la mia vita è completamente cambiata. Et j'ai reçu petit à petit un très bel enseignement spirituel par les êtres de lumière. E poco a poco ho ricevuto un bellissimo insegnamento di luce dagli esseri di luce. A vous? Alors je voudrais dire qu'en ce moment, cela peut vous paraître peut-être étrange, mais je suis beaucoup contactée par Jésus ou Sananda et par Marie. Vorrei dirvi qualcosa che forse vi sembrerà un po' strano, ma in questo momento sono molto contattata da Gesù, Sananda et da Maria. À vous. Parce qu'ils me disent que la période est cruciale pour l'humanité et par rapport à Jésus, il me dit que c'est maintenant que tout se mettra en place par rapport à ce qu'il a commencé a réaliser il y a 2000 ans. Allora mi dicono che adesso è un periodo cruciale e Gesù mi dice che adesso si sta mettendo tutto a posto, tutto quello che ha iniziato 2000 anni fa. Ils me disent également très souvent que actuellement la Terre est très aidée par nos frères galactiques parce que il y a des êtres inamicaux qui veulent pas que la Terre ascensionne et que les humains non plus ascensionnent. Mi dicono che molto spesso, cioè che in questo momento la Terra è molto aiutata dai fratelli galattici perché ci sono fratelli dell'ombra che si oppongono a questa ascensione e dunque c'è bisogno di molto aiuto. Pendant toutes ces années, 36 ans, c'est énorme, j'ai eu énormément d'êtres venant de plusieurs coins de notre galaxie qui nous ont enseigné, qui nous ont prévenus de ce qui allait advenir à l'époque actuelle. Voilà. Durante questi 36 anni in cui ho vissuto tutto questo, ci sono tanti esseri di tante galassie diverse che sono venuti per avvertirci di quello che sarebbe successo. A voi.
depuis tout à l'heure, je sens quand même une présence très très forte et je pense que, j'ai une grande émotion. Allora, da un po' di tempo sente una presenza molto molto forte e adesso sente una grande emozione. Notre grand frère d'amour, parce que nous l'appelons comme cela, Jésus ou Sananda, qui est le même si vous voulez, veut vous donner un message. Allora, il nostro grande fratello d'amore, così lo chiamiamo Gesù, vuole darci un messaggio adesso. Il me dit, vous, enfants de la terre, que j'ai tant aimé, que j'ai tant connu, je voudrais aujourd'hui... Oui, allez-y. Mi dice, voi bambini della terra, voi che ho amato tanto, à vous. Ce soir, je voudrais vous donner un immense espoir. Un espoir pour justement la fin de toutes vos souffrances. Stasera vorrei darvi un grande messaggio, vorrei darvi una grande speranza, la fine di tutte le vostre sofferenze. J'ai dit il y a 2000 ans que je viendrai dans vos cœurs et que il serait souhaitable que vous m'ouvriez votre cœur. Ho detto 2000 anni fa che volevo venire nei vostri cuori e che sarebbe augurabile che apriate i vostri cuori. Maintenant, le moment est venu. Le moment est venu de nous retrouver tous unis dans cet amour universel. Adesso è venuto il momento che siamo tutti uniti in questo amore universale. Il me dit également que le moment des ténèbres, toutes ces ténèbres qui ont écrasé les humains depuis des milliers d'années, que ce moment est terminé. Mi dice anche che questo momento delle tenebre, queste tenebre che hanno oscurato le nostre vite per tutti questi anni, adesso è finito. Il me dit également, je souhaite réellement que vous éradiquiez toutes les peurs de votre cœur. Mi dice anche che è il momento di eradicare, di togliere tutte le paure che abbiamo nei nostri cuori. Parce que si vous êtes dans les peurs, vous ne me ressentirez pas en vous. Perché se siete nelle paure non potrete sentirmi in voi. Le grand moment de l'ascension, mais surtout le grand moment de la séparation entre ceux qui ont réellement accepté cette transition, cette ascension, et ceux qui ne pourront pas le faire, est venu. Il grande momento dell'ascensione, ma anche della separazione, la separazione dei fratelli che non hanno accettato questo nel loro cuore, questo momento di separazione è arrivato. Cependant, personne ne sera réellement oublié. Tout le monde, jusqu'au dernier moment, aura sa chance. La chance, bien sûr, de l'ascension, la grande transition, le grand passage. Monique? Oui. Je sens sa présence très forte. Non sento più niente. J'aimerais pouvoir transmettre à tous ceux qui écoutent cette immense puissance d'amour. Tu entends, Anne? Maintenant, oui, je recommence à entendre, mais j'ai pas entendu ce qu'a dit Monique. Maintenant, j'entends de nouveau. Elle a dit, Monique, qu'en ce moment, il a une très forte émotion par rapport à ce qu'il est en train d'entendre avec le maître et qu'il voudrait transmettre à nous tous ce qu'il est en train d'éprouver en ce moment. Lo puoi dire in italiano così?
Sì, perché ora hai tradotto. sì, sì, l'ho tradotto a te. Sì, che sta sentendo una forte emozione e quello che è il messaggio del maestro gli piacerebbe tanto che venisse, che tutti quanti noi lo sentissimo come lei lo sta sentendo in questo momento. Il me dit encore et encore, ayez confiance. L'ombre, cette ombre qui a détruit une certaine partie de l'humanité, l'ombre va être absorbée par l'amour et la lumière. Les temps sont venus, l'âge d'or est pour très bientôt. Et il veut absolument que vous ayez conscience de cela. Allora, vi dice anche che dovete avere fiducia, è molto molto importante avere fiducia, perché l'ombra che ha distrutto tante cose sarà adesso sta arrivando, sarà assorbita dalla luce, dall'amore, e che l'età dell'oro sta arrivando e dobbiamo proprio aver coscienza di questa cosa. Il me dit également, vous, mes enfants d'Italie, continuez à vous ouvrir à l'amour, à la confiance et à la foi. Priez, priez avec votre cœur, priez pour que l'avènement soit le plus rapide possible maintenant. Priez avec votre cœur, me dit-il. Oh. Allora dice anche voi, i miei figli d'Italia, i miei bambini d'Italia, continuate di aprirvi, di aprire i vostri cuori, pregate affinché arrivi rapidamente questo momento. Il me dit, maintenant je vais libérer ce petit canal que j'aime infiniment parce que les énergies que je transmets sont très fortes pour elle, pour vous. Mais mon seul souhait ce soir, c'est d'avoir pu vous transmettre, vous transférer un peu cet immense amour que j'ai pour vous, peuple italien, mais que j'ai pour tous les enfants de la terre, tous les enfants de la terre. Dice anche adesso sto per liberare questo piccolo canale tramite il quale sto trasmettendo, queste energie sono molto molto forti, però voglio sottolineare l'immenso amore che ho per voi, popolo italiano, ma anche per tutti i bambini, tutti i figli della terra. Il me dit maintenant je vous bénis. Je ne vous oublie pas, je n'oublie pas l'humanité, je n'oublie pas les enfants de la Terre. Nous sommes nombreux, très nombreux en ce moment pour aider la planète dans sa transition, dans son immense transformation. Mi dice anche vi benedico, non vi dimentico e siete numerosi a lavorare per questa trasformazione. Là, je sens de sa présence qui diminue un peu en moi. Adesso c'è la sua presenza che sta diminuendo un po' in lei. Il me dit simplement ceci. Maintenant, je me retire, mais je serai toujours et de plus en plus près de vous, près de ce petit canal que nous aimons et qui nous sert tellement bien à transmettre ce que nous avons à dire. Je vous bénis, vous, peuple d'Italie, je vous bénis, enfants de la terre, et que tout mon amour vous inonde en permanence pour vous donner la force de faire réellement cette ascension. Allora, dice, adesso mi ritiro da questo piccolo canale che è sempre vicino a voi, vicino a questo canale, piccolo canale che mi serve, che serve tantissimo. Vi benedico tutti quanti. L'amore vi inondi. È proprio questo il messaggio. Vi voglio molto molto bene. Vi amo. Bien sûr, là c'est moi qui parle. Mon langage est peut-être simple,
Il n'y a pas des grands mots, mais peut-être que c'est dans ce langage simple que l'amour peut passer, peut-être encore plus fort. Je le souhaite. Vraiment, je le souhaite ce soir, que tous ceux qui écoutent ressentent l'amour immense qu'il a mis dans mon cœur. Oui, l'amour immense qu'il a mis dans mon cœur, oui. Allora adesso è lei che parla e dice certo io ho un linguaggio semplice, però per me l'importante è che l'amore possa passare e che poi possiate sentire tutto l'amore immenso che ha messo nel mio cuore, proprio l'amore immenso che c'è. Là, maintenant, le message est terminé pour moi. Le message est terminé. Allora, per me adesso il messaggio è finito. Il messaggio è finito. Je voudrais remercier Monique parce qu'elle nous a fait sentir. Vorrei ringraziare Monique perché ci ha fatto sentire il messaggio del maestro. Grazie Monique. Merci Monique de nous avoir fait entendre ce message du maître. Ben, moi, j'ai été très émue. C'est la première fois depuis tant d'années. Pourtant, je le reçois très souvent. Mais là, je crois qu'il a voulu donner encore beaucoup plus d'amour, beaucoup plus d'énergie, beaucoup plus de sa présence, parce que les temps sont importants. Voilà. Allora, io sono molto emozionata, in tanti anni non mi succedeva questa cosa da tanti anni e credo che questo messaggio è stato così perché voleva dare ancora più amore, ancora più energie, visto i tempi che ci sono adesso. Sì, Monique, in tutti questi anni, in modo particolare dall'inizio di quest'anno, ho cercato di sollecitare anche attraverso i notiziari della luce. Sì, Monique, in tutti questi anni, pendant toutes ces années, j'ai essayé de recevoir à travers la lumière, sì. Quello di richiamare la nostra attenzione e passare il pensiero da una vita planetaria a una vita cosmica. De ramener notre conscience, notre vie, d'une vie planétaire à une vie cosmique. Ripeto costantemente che noi siamo esseri di luce che al momento utilizziamo un veicolo fisico. Je répète tout le temps que nous sommes des êtres de lumière qui utilisent un véhicule physique. Se l'uomo terrestre prende atto di questa grande realtà, si l'homme terrestre prend conscience de cette grande réalité, allora si libera dagli affanni quotidiani, da tutte le ristrettezze, da tutto ciò che può essere la conflittualità e le amarezze. Alors il peut se libérer de tous les problèmes qu'il a, de toutes les conflictualités, de tout ce qui l'empêche d'être lui-même. Tutti quanti noi abbiamo... Prego, Monique. Si. Oui, ce que je voulais dire, c'est que pour l'instant, les êtres humains ont encore des voiles. Tous ces voiles vont leur être enlevés quand le moment sera venu et le moment approche. Per il momento gli esseri umani hanno come dei veli davanti e questi veli stanno per essere tolti perché il momento si avvicina in cui saranno tolti questi veli. Certamente sì. Notre ascension ne se fera qu'au travers d'un changement de niveau de conscience. La nostra ascensione si farà solo attraverso un cambiamento di coscienza. Et les immenses vibrations de l'univers, de Dieu notre Père-Mère, de notre Père le Soleil, ces immenses vibrations transforment la conscience des êtres humains, l'éveillent de plus en plus. E ci sono immense vibrazioni che ci sono trasmesse tramite Dio Padre e Madre e queste immense vibrazioni ci risvegliano sempre di più.
j'aimerais encore dire ceci. Vorrei ancora dire questo. Oui, à partir du moment où l'être humain comprendra réellement qui il est, da quando l'essere umano capirà veramente chi è, da quel momento lì, à partir du moment où il aura conscience qu'il est un être divin, qu'il a une particule de Dieu en lui, quando capirà che è divino, che ha una particella di Dio in lui, in sé, il n'y aura plus de division entre les hommes, et à ce moment-là, ça sera la grande fraternité dans l'amour, oui. Non ci sarà più divisioni tra gli uomini e ci sarà una sola grande fraternità nell'amore. Nos frères galactiques attendent encore un tout petit peu que nous soyons prêts à les recevoir. I nostri fratelli galattici aspettano ancora un pochettino che siamo pronti per riceverli. Ils nous disent souvent que nous sommes une humanité en grande souffrance et aussi dans une immense peur. Ci dicono che siamo un'umanità in una grande sofferenza e anche in una grande paura. Là, il y en a eu une preuve il n'y a pas très longtemps avec cette peur provoquée. C'è stata una prova ultimamente con questa prova provocata. Donc maintenant, il faut que les êtres humains se disent: si Dieu est en moi, qui peut être contre moi? E dunque adesso gli esseri umani devono dirsi: ma se Dio è per me, chi può essere contro di me? Chi è contro di me? Se Dio è in me. Voilà, si vous voulez me poser des questions, maintenant, je pense que... Ecco, se adesso volete pormi delle domande, adesso potete. Bene, allora Monique, andiamo alle conclusioni. Che cosa possiamo lasciare come messaggio ai nostri ascoltatori, visto che il tema di questa sera è l'aiuto della luce? Alors, Monique, maintenant on a à peu près terminé. Comme conclusion, quel est le message que on pourrait donner en sachant que le thème de ce soir c'était amour dans la lumière? Le message que j'aimerais donner, c'est que tous nos frères humains prennent conscience de ce qu'ils sont, que tous nos frères humains ne voient pas le côté obscur de leur vie en permanence. Vous pourrez traduire, après je continuerai. Oui, dunque quello che vorrei lasciare come messaggio è che tutti i nostri fratelli umani prendano coscienza prendono coscienza. Mi aiuti Alba? Perché prendono coscienza della loro luce, intendevano? Sì. Del loro amore. Dell'amore, sì. Sì. Que nous nous sentions tous unis en tant qu'enfants de la terre, mais également en tant qu'enfants du Père. E che ci sentiamo tutti uniti come bambini della terra, ma anche come figli di Dio. Sì, figli del Padre. Sì. Bene. Et pour terminer dans ce que je disais, j'aimerais aussi donner cette note d'espoir. Nous ne sommes pas seuls. Nous avons une aide considérable des plans de lumière et de Dieu Père Mère. Vuole anche dare una nota di speranza. Non siamo soli. Abbiamo aiuto anche da Dio, Padre e Madre, e non siamo soli, è importante. Abbiamo aiuto da tutti. Bene. Quindi, per riprendere il discorso che stavamo facendo, è che molto probabilmente dovremmo
tralasciare il discorso profetico. Il dit, ce qu'il faudra faire maintenant, c'est laisser de côté le discours prophétique. Le profezie sono state date per darci la possibilità di scegliere e non per intimorirci. Les prophéties sont là pour nous aider à demander et pas pour nous faire peur. Allora, lasciamo che sia la luce a far scorrere gli eventi. Alors laissons que ce soit la lumière qui laisse s'écouler les événements. E noi concentriamoci a superare i nostri limiti e scoprire fin dove siamo disposti ad amare. Et nous laissons dépasser nos limites et apprendre à s'aimer. Ciò che ci viene chiesto in questo momento Ce qui nous est demandé en ce moment, è di interagire con l'onda d'amore e luce cristica. c'est d'interagir avec l'onde de lumière christique. Prendiamo atto che ci sono fatti transitori del pianeta. Nous prenons conscience qu'il y a des phases de transition de la planète. Ma noi interagiamo, dobbiamo interagire con questa forza che trasforma tutto, che libera le nostre coscienze. Et nous, on doit interagir avec cette force qui libère tout, qui est en train d'être là. Quindi il grande impegno che ognuno di noi ha per se stesso Donc le grand engagement que chacun a avec soi, è quello di manifestare la nostra sovranità per diritto di nascita divina. c'est celui puoi ridire, non ho scritto e non ho... Puoi ridirlo la fine? Sì. Sì. La nostra sovranità per diritto di nascita divina. Donc notre souveraineté par droit de divinité, pardon. Notre naissance divine. Notre naissance Voilà, divine. divine, sì. Bene. Allora, questo era quanto volevamo questa sera puntualizzare con Monique. C'est ce qu'on voulait dire avec Monique. Sì, e lasciando nei vostri cuori, così come ha fatto il maestro Sananda, Comme laissez dans vos cœurs, comme l'a fait Sananda, questo amore infinito, straripante che viene dal Padre. cet amour infini et extraordinaire qui vient du Père. Pace e amore a voi tutti. Paix et amour pour tous. Non abbiate paura, aprite, anzi spalancate le porte a Cristo, alla sua salvatrice potestà, aprite i confini degli stati, i sistemi economici come quelli politici, i vasti campi di cultura, di civiltà, di sviluppo. Non abbiate paura, Cristo sa cosa è dentro l'uomo, solo Lui lo sa. Oggi così spesso l'uomo non sa cosa si porta dentro nel profondo del suo animo, del suo cuore. Così spesso è incerto del senso della sua vita su questa terra. È invaso dal dubbio che si tramuta in disperazione. Permettete quindi, vi prego, vi imploro, con umiltà e con fiducia, permettete a Cristo di parlare all'uomo. Solo Lui ha parole di vita, sì, di vita eterna.